Mi inchino anch'io, presidente. Ah, vado a scuola allora. Presidente, portaci in Champions League. Caro Silvio, tu dovresti rifare tutta la difesa. Silvio, compraci giocatori forti e non gli scarsoni. Caro presidente, mi consenta questo Milan? Tiriamo fuori i soldi. Cacciamo fuori i soldi. No, seriamente, se dobbiamo dire le cose come stanno, tiriamo fuori i soldi. Dovresti investire più soldi e quando li investi non spendere 28 milioni per Romagnoli perché non li vale. Presidente, mi raccomando, investiamo in questa benedetta squadra che siamo stanchi di essere dietro. È colpa mia? In parte. È colpa mia? Un po' colpa di tutti. Sua e anche di Galliani. È mia colpa? Sì. È colpa mia adesso? Sì. E credi che la squadra faccia bene, invece Galliani no, neanche. Non bisogna criticare Galliani adesso perché il Milan va male, però quando vincevamo nessuno ne parlava. Galliani? Non sarà mica diventato Rinco puntini, puntini, puntini di colpo, no? Me piace finché compra, anche lui, però è sempre colpa del presidente. Che è sempre colpa mia. Non tira fuori i soldi il presidente. Vendo il Milan! Vendo il Milan! Che venda il Milan! Vendo il Milan! Dai, sta quota di maggioranza! Vendo il Milan! Bisogna rispettare anche questo momento un po' che non va bene. Forza Milan! No, per niente. Non c'è proprio gioco. Hip hip, urrà! Il gioco del sinistra. Piano piano il gioco può migliorare. Il presidente dice giuoco. Giuoco. Con la U. Con la O, gioco. Giuoco. Viva il gioco del calcio! Mi consenta. Sono interista. Cribbio! Piacere di averla vista. E pipurra. Per un Milan vincente nel 2015. Ippi. Ah, ura. Ippi, urra. Ippi, urra. Ippi, urra.